Bentornati su Swishamer Channel. Oggi il nuovo studio vi darà il benvenuto, anche se non è ancora finito con i suoi feriti. Io ho visto che mi hanno fatto cadere una bella telecamera in testa. Vabbè, passiamo alle notizie, perché nel Padovano sembrano non esserci stati danni e neanche alluvioni come accade nel 2010. Poi parleremo del Padova che viene fermato, però pareggia, insomma non è neanche un brutto risultato. E infine parleremo di bike sharing, perché ne arrivano altre postazioni nuove a Padova. Questo e molto altro dopo la pubblicità e la sigla. Vi aspetto nel nuovo studio. Questo programma è presentato da Vi abbiamo portato nei posti più affascinanti e sperduti di questo mondo, con ogni mezzo. È venuto però il momento di tornare in Italia. On the Road to Roma, da lunedì ore 11:30, solo su Swishamer Channel. Nessun pericolo causato dalle piogge degli ultimi giorni. Rivivremo l'alluvione del 2010 e il nuovo studio di Swishamer Channel. Bentornati e benvenuti nel nuovo studio. Ormai è una consuetudine, ogni tot di edizioni cambiamo lo studio. Questo è quello nuovo, l'ultimo ultimato, anche se non è ancora finito. Abbiamo qualche problema tecnico, soprattutto con la telecamera che sta qua sopra, che mi è caduta in testa, come prima vi dicevo. Poi vabbè, dobbiamo ultimare un attimo la grafica, perché i signori là, che come al solito non si vogliono far vedere per non farsi sputtanare, ecco, non l'hanno finita insieme a me. Vabbè, prossimamente, sono sicuro che la finiranno, forse. Vabbè, passiamo alle cose serie, perché dopo parleremo anche dello studio, ci sarà il tempo, ma adesso iniziamo il nostro telegiornale. Subito in apertura la situazione dei fiumi, come è stata in questi giorni nel nostro servizio di apertura. Le piogge di questi ultimi giorni non hanno causato nessun rischio nel Padovano. Il Bacchiglione, nel dettaglio, si è ingrossato solo a Vicenza, ma a Padova ha solo colpito leggermente i controargini. Questo nel dettaglio invece è il Brentelle, che appunto, confluendo sul Bacchiglione, non ha avuto nessun problema. Swishamer Channel, Padova. Adesso torniamo indietro, torniamo al 2010, tra il 31 ottobre e il 2 novembre. Con le immagini ripercorriamo quell'anniversario tragico per Padova e il Veneto. Torniamo indietro al 2010, questo è il Bacchiglione a Tencarola, quando nell'alluvione persero la vita 3 persone e vennero allagati molti comuni. Il confronto tra oggi e ieri non esiste. Nelle immagini era dopo passata la piena, ma si vede ancora il livello del fiume molto alto. In uno speciale prossimamente potrete vedere tutto il servizio integrale. Swishamer Channel, Padova. Rieccoci, adesso parliamo del bike sharing, perché si amplia ancora la rete delle postazioni di bike sharing. 3 nuove postazioni previste prossimamente, da posizionare, una probabilmente in via Venezia e una in periferia, almeno così si dice. Per quanto riguarda l'Arcella, rimane ancora fuori dai giochi anche le zone periferiche quali la Guizza, che per ora continuano a sentire dell'assenza di questo servizio. A Brusegana, ennesimo episodio, sempre al solito supermercato, di un furto. In questo caso sono stati arrestati gli autori, anzi le autrici di questo furto, 2 giovani extracomunitari, che sono state consegnate ai carabinieri dopo aver ferito i dipendenti dell'auto. È polemica su Facebook, perché dopo che un cittadino aveva
registrati vigili in sosta vietata anche dopo un intervento, si è scatenata una mini polemica tra appunto l'assessore alla sicurezza Saia e i cittadini che hanno commentato i post sul sito del giornale. Questo ovviamente è un dibattito ancora aperto, andranno chiarite le posizioni di entrambi, quindi noi non vogliamo fare da giudici, questa era la notizia. Passiamo ora agli autovelox perché sono stati inaugurati finalmente, ora sono attivi anche se solo in fasce orarie, eccetto l'unico autovelox che non è sotto il comune di Padova. In questo caso le multe potrebbero essere anche salate, ma passiamo nel nostro servizio perché sempre i giornali hanno fatto il solito casino di confondere gli autovelox con le telecamere del traffico installate da Veneto Strade. Nelle immagini in dettaglio vediamo quello che il giornale ha contrassegnato come l'autovelox, mentre invece è il tabellone dietro. Ignoranza. A Ionza arriva il telelaser intelligente, una apparecchiatura sofisticata che esisteva già da molto tempo negli altri paesi, ovviamente non in Italia, che segnala se conducente è a posto passando sotto la telecamera dell'autovelox e segnalando alla pattuglia più vicina eventuali irregolarità. Ora passiamo alla pagina sportiva perché il Padova pareggia 1-1 con la Triestina in casa e c'è una buona notizia per il pubblico padovano perché il sindaco Massimo Bitonci ha promesso, in caso appunto di passare la categoria, di ampliare la tribuna fino a bordo campo. Ora, prima di salutarvi, vi facciamo vedere questo nuovo studio, anche se non è finito, e poi appunto i saluti finali. Eccoci qua, questo è il nuovo studio di Zwischenbar Channel. L'abbiamo un po' incartato a stile giornalistico molto ampio. La postazione del giornalista è sempre quella, non è cambiata nel frattempo perché ovviamente il giornalista vuole avere le sue belle cose. Ecco qua, uno studio molto particolare con una telecamera addirittura sopra la testa del giornalista che gli è già caduta. Abbiamo le lampade della diretta e una nuova lampada che illumina la postazione, molto diciamo è più consona e ovviamente non acceca il presentatore come la precedente che era un lampione in pratica puntato contro gli occhi del presentatore che si accecava, perdeva 10 dioptrie ogni edizione. Bene, questo è il nuovo studio, magari lo ultimeremo nei prossimi giorni ampliando la collezione di articoli. Bene, questo è il nuovo studio. Bene, con questo io ho concluso, ma prima di salutarvi vi do appuntamento lunedì mattina verso mezzogiorno perché su Zwischenbar Channel va in onda la terza stagione di On The Road. Perché la terza stagione? State ancora vedendo la prima, ma questi sono i live e i live vanno prima della stagione. Quindi non perdetevi On The Road Roma, lunedì più o meno verso le 11:30, mezzogiorno, su Zwischenbar Channel. Io vi saluto, vi do appuntamento appunto lunedì e grazie per averci seguito e ci vediamo giovedì se Dio vuole. Alla prossima edizione, grazie per averci seguito.